Io ti lo verso l'aria No, no, lì ci spacco il vetro Allora ti va Allora ti va Allora Non fomentare Non fomentare Non te fomentare Non te fomentare Non te fomentare Dai porco di Dio Siamo piano porco di Dio Poglio di Dio Poglio di Dio Canna Poglio di Dio Doppio Sfồi Sfì Sfì